si gioca a pallone, riprende il ragazzo il ragazzo riprende chiamando Federico Ristaini un applauso a Federico Ristaini questa è la porta porta, porta porta tutto questo stiamo riprendendo il filo sui tucchi se passiamo alla palla venite a giurare forse 5 dili a testa vince, pronti non stiamo distrutto attenzione, Ettorelio con il primo rigore per Luca mamma mia primo rigore imparabile 1 a 0 per Ettorelio ragazzi un po' più in allontano un po' più in allontano prendi il pallone la passa ad Elio che carica il tiro palo palo attenzione Elio dentro per Ettorelio palo attenzione attenzione Ettorelio attenzione Ettorelio che carica la botta proteste ragazzi è gol è gol è gol è gol 1 a 1 ciao amici apprendi il pallone Atenzione, Elio, per Hector Elio! 2-1! 2-1! Imparabile che questo! Ancora l'angoletto imparabile per Hector Elio! Alegria, alegria! Atenzione, adesso vale tutto! Atenzione, Hector Elio, la docca per Elio! 2-2! Elio! Imparabile per Lucchetto! Mirad Warner! Ettore Elio! Alegria! Alegria! Tecione! Elio! C'è l'è il Vettore! Elio dentro, la parata, Ettore Elio risponde l'uncchietto, edizione, Elio, Ettore Elio, ancora per Elio, che carica la botta, palo, palo, palo. Il segno, Ettore Elio, mi do il numero, se il segno è Ettore Elio, posta il numero, attenzione, Elio, per Ettore Elio, per Lugetto, attenzione, Ettore Elio, Per Elio, è fuori, supplementari, supplementari, allegria, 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 ma che 4 minuti e 24, Attenzione, Ettore Elio, Elio, per, Ettore Elio, fare Lugetto, managgia Ettore Elio, managgia Ettore Elio, attenzione, Elio! no no tu vai contro contro si no vai prende video perchè io stavo portando i video vai sto a fare i giochi a presto no allora giochi allora giochi niente video niente vabbè d'accordo sto in porta va posso dire io ma in guadagnia e sta in guadagnia va grande elio grandissimo lei non sta questa partita a me zoom su no zoom su luca è il grande porcherone è grande e guarda che figura di maria si fa fa il froscio allegria ecco che incontrazione in me Hector Elio allegria madonna che pedia merda Elio se te levi scusatemi ma che fai por che piace non rubi al cazzo sen genio non rubi al cazzo non rubi al cazzo non rubi al cazzo non rubi al cazzo buongiorno mondo non sto inquadrando Federico ha già giomato zoom in bocca apri la bocca è un bellissimo è pure duco scusate per qualche interruzione ma il personale qua non sono molte segnerà per il popolo signori guardiamo cosa ha da dire alle critiche cosa ha da dire alle critiche cosa ha da dire alle critiche abbiamo vinto diciamo orte si perchè loro non giocano what the fuck i prosci con i prosci con i prosci Federico siamo tutti noi stop stupo ti amo do non si ma non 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 no